Dimmi, dove cazzo vedi il nuovo anno grazie di Verzeca? Davvero? Mamma mia, sono un merda, sono il gruppo migliore Oh, fai ormai di Verzeca da quelle sconosciute, no, cioè da quelle qua dietro Andate su Youtube, ragazze! Ragazze, salutate Verzeca! Ma no, saluto, ma no loro! Ma allora che cazzo sono in cula? Diamo loro, vai! Come sono? Salutate Verzeca, dite che Verzeca sei migliori! Verzeca, dai, di Verzeca! Dive Verzeca! Non è che è Verzeca! Io non mi fido! Salutate Verzeca! Verzeca! Dai! Farci voi! Farci voi! Non interrompe, eh! Farci voi! Farci voi! 45! Veramente? Aiuto! Dai, a 30! Aspetta, pari un po' di più amore! Amore, buon anno! Buon anno! Andate avanti! Andate avanti! Andate avanti! Vi auguro che hanno sbalanziato! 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 Auguri Mike, auguri Malvo, auguri Marto! Auguri a Diverzeca e a Kisho! Amore! Hai nominato chi non poteve nominare! Uuuuh! Uuuuh! Dai, non si dà! Uuuuh! Spare noi via poco la casa! Continuato! 10! 8! 8! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Ok! Oddio! Non mi facciamo voglia! Aiuto! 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 m la rai da la mariana l la l arlo